Bismillahirrahmanirrahim, la lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, la pace e la benedizione siano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e su tutti i profeti e messaggeri che lo hanno preceduto. Cari fratelli e sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Giovani guide, vi dà il benvenuti a questa nuova lezione sulla vita del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Settimana scorsa, grazie ad Allah subhanahu wa ta'ala, abbiamo visto chi sono i figli del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che ha avuto da Khadija. Arrivato quasi all'età di 40 anni, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a un certo punto della sua vita ha cominciato a voler rimanere in solitudine. Voleva un attimo stare lontano dagli impegni quotidiani, voleva un attimo stare lontano da ciò che odiava e che vedeva dai Quraysh, dal suo popolo, che adoravano le statue. Quindi ha cominciato sallallahu alaihi wasallam a mettersi un attimo in solitudine e a cominciare a riflettere. Si dice che ha cominciato a mettersi in solitudine in una grotta, in una montagna che viene chiamata Ghar Hira, nella grotta di Hira, e si sedeva lì il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nel mese di Ramadan. Quando io vi dico il mese di Ramadan, non cominciate a pensare al digiuno, perché il mese di Ramadan è stato chiamato Ramadan come mese arabo, uno dei mesi tipo Sha'ban, Shawwal e così Rabi' al-Awwal e così via. Quindi il mese di Ramadan era un mese normalissimo, veniva chiamato Ramadan, non c'era ancora il digiuno, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam non era ancora diventato profeta. Ha cominciato verso i 40 anni dalla sua età a cominciare a mettersi in questo mese, soprattutto nel mese di Ramadan, a mettersi in solitudine in questa grotta e a rimanere lì per tutto il mese. Cosa faceva lì? Alcuni dei sapienti hanno detto che cercava di adorare Allah in base a ciò che ha tralasciato Ibrahim alaihi salam. Invece altri sapienti, sono la maggioranza, dicono che rimaneva nella grotta di Hira al fine di riflettere, di pensare sulla creazione di Allah subhanahu wa ta'ala. A volte, cari fratelli e sorelle, a noi ci serve rimanere in solitudine, oppure allontanarci dai nostri impegni quotidiani e metterci lì un attimo in solitudine al fine di riflettere. Riflettere su che cosa? Riflettere innanzitutto sulla creazione di Allah, e come abbiamo visto quando abbiamo dato le prove dell'esistenza di Allah, il riflettere sulla creazione di Allah è un tipo di adorazione. Il riflettere sul creato, su ciò che ha creato Allah subhanahu wa ta'ala è un tipo di adorazione. Alcuni sapienti dicono è una delle adorazioni che ti avvicinano sempre di più ad Allah, perché più tu rifletti sul creato di Allah, più riesci a conoscere di più il creatore. Ok? A volte quando vedi un quadro dipinto dici che bello, però guardando il quadro dipinto riesci a capire anche l'intelligenza e la bravura del pittore, di colui che ha dipinto questo quadro. Così nella creazione di Allah subhanahu wa ta'ala, più tu conosci la creazione, più rifletti sulla creazione di Allah, più conosci effettivamente la grandezza e la misericordia del nostro Dio. Infatti Allah subhanahu wa ta'ala in tantissimi passi del Corano ci ha detto di riflettere sulla sua creazione. Ad esempio in Surat Al-Ghashiyah dice Allah subhanahu wa ta'ala, il versetto 17 in su, dice: non riflettono sui cammelli e come sono stati creati, sul cielo e come è stato elevato, sulle montagne e come sono state infisse, sulla terra e come è stata distesa. أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. O essere umano, non rifletti sul cammello? Perché Allah ci ha detto il cammello? Perché il cammello ha delle verità che poche persone conoscono, tra cui riesce ad arrivare a bere un cammello fino a 100 litri d'acqua. Il cammello, subhanallah, ha delle cose straordinarie che noi non conosciamo. E Allah subhanahu wa ta'ala ci ha detto: ma non riflettono sul cammello? E chi l'ha creato? Con queste specifiche caratteristiche che nessun altro animale ha. Perché riesce il cammello a bere così tanti litri d'acqua? In quanto è l'unico animale idoneo al fine di vivere nel deserto. Perché nel deserto non c'è tanta acqua e lui riesce a mettere sulla sua schiena e a
lasciare un deposito d'acqua con cui riesce a bere piano piano al fine di rimanere anche un mese intero senza bere. Questo è il cammello. E non vedono il cielo come Allah subhanahu wa ta'ala lo ha elevato senza pilastri? Il cielo che abbiamo sopra le nostre teste ha dei pilastri? Perché la gente non riflette sulla creazione di Allah? Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rimaneva nella grotta Ghar Hira e cominciava a riflettere sul creato, al fine di avvicinarsi sempre di più. Però sallallahu alaihi wasallam non sapeva ancora il metodo giusto al fine di adorare Allah subhanahu wa ta'ala. E quello che stava aspettando, quello che voleva il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quello che sapeva fare è sedersi e riflettere. E così noi dobbiamo fare. A volte, subhanallah, ci dobbiamo fermare e cominciare a porci queste domande in solitudine, in una stanza da soli, e ci facciamo la domanda: io cosa sto facendo per Allah? C'ho 20 anni, quanto mi manca davanti a me? Cosa voglio fare? Se adesso muoio, sono in grado di incontrare Allah subhanahu wa ta'ala? Umar radiallahu anhu ha detto: giudicate voi stessi prima di essere giudicati e pesate le vostre opere prima che vengano pesate su di voi. Quindi una persona si dovrebbe fermare e fare un esame di coscienza. Io, il mio rapporto con Allah, com'è? Il mio rapporto con i genitori, com'è? Il mio rapporto con mia moglie, com'è? Con i miei figli, com'è? E cominciare a riflettere. Ma io effettivamente sono compiaciuto di com'è la mia vita? Se vedo che effettivamente la mia vita non sta andando bene, dovrei pormi queste domande: come faccio a migliorare? E così via. E così anche le persone che subhanallah a volte chiamano e dicono: io ho fatto tanti peccati, cosa devo fare? Gli si dice: cerca di trovare un momento di solitudine, di chiuderti in stanza da solo, senza che nessuno ti possa disturbare all'esterno, di spegnere il cellulare e di cominciare a pregare Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alladhi la ilaha illahu, il momento più bello dell'adorazione è il momento in cui sei da solo. Perché? Perché tu, quando sei insieme alla gente, potrebbe anche entrare il riya, ovvero che potresti adorare Allah mostrandoti agli altri. Invece, quando sei in stanza da solo, c'è l'ikhlas al 100%, perché non è possibile che uno si metta in stanza ad adorare, a piangere per Allah subhanahu wa ta'ala per mostrarsi. A chi si mostra? A nessuno. Quindi sicuramente tu in quell'adorazione c'hai l'ikhlas al 100%, e le persone che hanno fatto peccati è il momento più giusto per cercare di pregare Allah subhanahu wa ta'ala. Infatti Allah subhanahu wa ta'ala è stato riportato in un hadith che scende l'ultimo terzo della notte e dice: c'è qualcuno che vuole qualcosa che gli posso dare? C'è qualcuno che chiede perdono a cui posso perdonare? Allah subhanahu wa ta'ala fa queste domande, solo che il problema è che il 99% delle persone a quest'ora qua dormono. Sono le prime ore prima di Salat al-Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala scende al primo cielo e comincia a fare queste domande qua. Però il problema è chi risponde a queste domande. E la persona che è piena di problemi e che sta passando momenti difficili, dicono i sapienti che è il momento migliore per poter pregare e invocare Allah subhanahu wa ta'ala. I minuti prima di Salat al-Fajr, mezz'ora prima, un'ora prima, si alza una persona, fa 2 rak'at e nel sujud. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse che il momento in cui il servo è più vicino ad Allah subhanahu wa ta'ala è quando è nel sujud. E Allah subhanahu wa ta'ala ha detto: fasjud waqtarib. Vuol dire che più tu fai il sujud, più ti avvicini ad Allah subhanahu wa ta'ala e più Allah subhanahu wa ta'ala perdona i peccati. Tutti abbiamo problemi in famiglia, abbiamo problemi che forse uno è malato, abbiamo problemi che forse abbiamo perso un caro, oppure abbiamo problemi economici, e l'unico che può risolvere i nostri problemi è Lui. Noi sempre, per risolvere i nostri problemi, ci indirizziamo a dei terzi. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è stato riportato che quando era triste per qualcosa, la prima cosa che faceva era la preghiera. La prima cosa. Era la sua chiave, sallallahu alaihi wasallam, per risolvere i problemi. Ed è questo che noi dobbiamo imparare dalla sira. Come risolvere i nostri problemi. Abbiamo tanti problemi, sì, perché siamo messi alla prova. Allah subhanahu wa ta'ala ci ha creato per metterci alla prova, e una delle cose ed è l'unico, ed è il punto da cui dobbiamo iniziare, che per risolvere i nostri problemi dobbiamo ritornare ad Allah. Perché è l'unico che effettivamente ci può aiutare nei momenti difficili. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha cominciato a amare rimanere in solitudine nel Ghar Hira e a riflettere nella creazione di Allah per circa 3 anni, dicono i sapienti. All'età di 40 anni, una notte, mentre era seduto in Ghar Hira
e rifletteva sulla creazione di Allah subhanahu wa ta'ala, a un certo punto si sente stringere forte da dietro e sente una voce che gli dice: leggi. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rispose: non so leggere. Questo soggetto che era dietro lo ha strinto ancora di più. Per la seconda volta gli disse: leggi. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, spaventato, rispose: non so leggere. Lo strinse ancora più forte, per la terza volta gli disse: leggi. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam risponde: non so leggere. E per la quarta volta gli disse questo soggetto dietro a lui: leggi il nome del tuo Signore che ha creato, il generosissimo, che ha creato l'uomo da un'aderenza. Leggi che il tuo Signore è il generosissimo, colui che ha insegnato mediante il calamò, che ha insegnato all'uomo quello che non sapeva. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram, الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Leggi. Queste sono le prime ayat del Corano che sono scese sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando ha partecipato a questa cosa qua, si è spaventato ed è scappato dalla grotta. Immaginate, fratelli e sorelle, in una grotta di notte non c'è nessuno, a un certo punto qualcuno ti stringe e ti dice di leggere. Il profeta Muhammad, spaventato, scappò e andò verso casa sua. Qua vorrei rispondere a una domanda. La domanda è: perché il profeta Muhammad, quando questo soggetto, che inshallah scopriremo chi è, gli ha detto leggi, gli ha detto non so leggere? Cosa vuol dire non sa leggere? Non sa leggere vuol dire che il profeta Muhammad era analfabeta, illetterato, non sapeva né leggere né scrivere. La prova per questo è che Allah subhanahu wa ta'ala ha citato questo anche nel Corano, come è stato riportato in Surat al-A'raf, versetto 157, disse Allah: a coloro che seguono il messaggero, il profeta illitterato. Quindi il profeta Muhammad ci ha specificato Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano che era illitterato, vuol dire che non sapeva né leggere né scrivere. E un'altra prova di ciò è ciò che è stato riportato nella Sunnah, che una volta il profeta Muhammad, quando ha detto a Ali radiallahu anhu di scrivere l'accordo per la pace del Hudaybiyah, Sulh al-Hudaybiyah, ha detto a Ali di scrivere questo accordo che ci sarà tra lui e l'altro popolo. Mentre stava scrivendo, Ali ha scritto ciò che ha decretato Muhammad, il messaggero di Allah. L'altra persona con cui stava scrivendo, il miscredente, l'altro gli ha detto: no, non scrivere il messaggero di Allah, scrivi ciò che ha decretato Muhammad, togli il messaggero di Allah. Il profeta Muhammad si è girato da Ali, gli ha detto: oh Ali, cancella Rasulullah. Ali si è fermato. Guardate il rispetto che avevano per il profeta Muhammad. Il profeta Muhammad gli ha detto: Ali, cancella Rasulullah, cancella il messaggero di Allah. Gli ha detto Ali: no profeta, non posso cancellarlo, non riesce. Come può cancellare la parola Rasulullah? E lui è una persona che testimonia che lui è Rasulullah. Ha detto: no, non riesco, non posso, come faccio a cancellare io la parola Rasulullah? Sallallahu alaihi wasallam. Il profeta Muhammad gli ha detto: Ali, indicami dov'è la parola Rasulullah. Questo dimostra che lui non sapeva né leggere né scrivere. Gli ha detto: Ali, è qua, o profeta? E il profeta Muhammad ci ha messo una riga sopra per toglierlo. Qua ci dovremmo fermare a capire effettivamente i Sahaba come rispettavano il profeta Muhammad, come avevano onore per lui, come lo elevavano. È lo stesso che facciamo noi, fratelli e sorelle? È lo stesso che facciamo noi? Effettivamente onoriamo il profeta Muhammad nella nostra vita? Mettiamo in pratica ciò che ci ha detto di fare? Mettiamo in pratica i suoi ordini? Stiamo lontani dai suoi divieti? Effettivamente facciamo ciò che ci dice? Guardate i Sahaba come si comportavano con lui sallallahu alaihi wasallam.
Dobbiamo fare lo stesso, fratelli e sorelle. Ed è questo il motivo per cui studiamo la sira. Per conoscerlo di più, per conoscere il suo comportamento, al fine di amarlo sempre di più, al fine, inshallah, di sperare di essere risuscitati con lui e, inshallah, di entrare in paradiso con lui nel giorno del giudizio. Quindi il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era analfabeta, non sapeva né leggere né scrivere. Quando ha partecipato a questa scena in Ghar Hira, si è spaventato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, scappò. Quando è scappato, dove è andato? È andato a casa sua. È entrato spaventato in casa, ha detto a Khadija, zammiluni, zammiluni, dettiruni, dettiruni, vuol dire coprimi, o Khadija, coprimi con un mantello. E Khadija radiallahu anha gli ha portato un mantello e si è avvolto al mantello spaventato. Khadija radiallahu anha lo ha tranquillizzato. Gli ha detto non aver paura, non spaventarti. Quando lo ha tranquillizzato, gli ha chiesto spiegazioni di ciò che è successo. E il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli ha spiegato ciò che è successo. Gli ha detto è successo questo. E poi ha detto, oh Khadija, ho avuto paura per me stesso. Khadija radiallahu anha, sentite fratelli e sorelle come ha risposto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Non gli ha detto ma com'è possibile che qualcuno sia venuto sopra la grotta a dirti leggi, ma com'è, ma cos'è sta barzelletta, ma forse ti è apparso qualcosa? No. Quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli ha detto ho avuto paura per me stesso, Khadija radiallahu anha lo ha tranquillizzato di più dicendo queste parole qua. Gli ha detto, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah non ti umilierà mai. Tu visiti i parenti, aiuti le persone deboli, sei generoso con gli ospiti e aiuti a fare il bene. O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah non ti umilierà mai. Perché dici questo? Che prove hai per dire questo, Khadija? In quanto tu visiti i parenti, aiuti le persone deboli, sei generoso con gli ospiti e aiuti a fare il bene. Era il comportamento del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam prima che diventasse profeta, ovvero da quando si è sposato con Khadija radiallahu anha, dall'età di 25 anni fino all'età di 40 anni. Per questi anni ha visto Khadija radiallahu anha il comportamento del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam con i parenti, che lui visitava i parenti, non era una persona che faceva qati'atul rahim, vuol dire che non tralasciava il legame di parentela, chiedeva dei suoi parenti, li andava a visitare, come possiamo fare anche noi fratelli e sorelle. A volte forse tu il parente è lontano, minima cosa che puoi fare al fine di fare silatul rahim è chiamare almeno. Come minimo chiamare tua zia, chiamare tuo zio, chiamare i tuoi cugini, sentire come stanno, al fine di non rompere questo legame di parentela, che subhanallah i legami di parentela fino a pochi anni fa erano un rapporto molto solido tra la famiglia, ma adesso sta diventando una cosa come se non avesse valore. Invece l'Islam no, ha dato grande valore ai rapporti di parentela, tanto che è arrivato uno dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dirgli, oh profeta, ho fatto un peccato, come posso pentirmi? Gli ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, c'hai la madre in vita? Ha detto no. Gli ha detto c'hai una zia? Ha detto sì. Gli ha detto comportati bene con lei e Allah ti perdonerà i peccati. La zia, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto la zia è nella posizione della madre, o è nel livello della madre, la zia materna, ha un grande livello dal punto di vista islamico. Quindi cerchiamo, fratelli e sorelle, di rafforzare i nostri legami di parentela. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiutava le persone deboli, vedeva forse un vecchio che alzava qualcosa di pesante, andava lui a prenderlo, li aiutava, forse andava a prendere per loro il latte, andava a prendere per loro l'acqua, aiutava le persone deboli. E l'Islam ci ha insegnato che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto che verremo ricompensati per qualsiasi gesto, per qualsiasi essere vivente. Ogni essere vivente con cui tu ti comporti bene, che sia essere umano sia animale, questo ti servirà nel giorno del giudizio e verrai ricompensato da Allah subhanahu wa ta'ala. La prova di questo è quello che è venuto su Sahih al-Bukhari, che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto che c'è stata una donna che ha vietato al gatto, che ha imprigionato un gatto e gli ha vietato di cibarsi della terra, e avrà come ricompensa l'inferno perché ha fatto morire il gatto senza cibarlo. E questo è un gatto. E dall'altra parte, nel hadith Sahih è stato riportato che un uomo ha visto un pozzo e ha bevuto da questo pozzo. Poi a un certo punto ha visto un cane che stava per morire dalla sete.
Cosa ha fatto quest'uomo qua? È sceso nel pozzo, ha preso l'acqua, è salito e ha dato a questo cane bere l'acqua e ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che Allah gli ha perdonato i suoi peccati per questo gesto. E io dico, se il dar da bere a un cane perdona i peccati, figuriamoci a dare da bere agli esseri umani. A un cane ha perdonato i peccati. Che colui a cui aiuti che sia musulmano, io non sto parlando dei musulmani, io sto parlando che sia musulmano, cristiano, buddista, qualsiasi genere. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto, Khadija radiallahu anha aiutava le persone, non ha detto aiutava i musulmani, no, aiutava qualsiasi tipo di persone. Lo puoi fare anche te, fratello o sorella, che trovi una persona anziana che forse non riesce a portare i sacchi in scala e vivi forse in un condominio e prendi come gesto, e questo potrebbe essere una forma di da'wah. Potrebbe essere una forma di da'wah. Non c'è bisogno che a volte nella da'wah parli, ma basta forse fare solo il gesto di prendere i sacchi e portarlo su e dirgli: è lei che ti ringrazia, e vedrai che rifletterà su questa persona qua, che forse ti vede andare a pregare, forse ti vede con la tunica, forse ti vede con la barba, prima aveva dei pregiudizi, quando aiuterai questa persona cambierà il suo parere su di te. E il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era generoso con gli ospiti. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando è arrivato a Medina, ha detto ai sahaba: afshu salam, dite salam alle persone e date da mangiare ai vostri ospiti. E questo, alhamdulillah, negli arabi è dentro il sangue, che quando arriva l'ospite gli danno, sono molto generosi e per questo verranno ricompensati nel giorno del giudizio da Allah subhanahu wa ta'ala. Qualsiasi tipo di bene che tu fai verrai ricompensato nel giorno del giudizio, e così aiutava anche il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fare il bene, perché queste cose qua che ha fatto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha fatto sì che Khadija fosse certa che Allah non lo umilierà mai, perché dice: impossibile che una persona fa così tanto del bene che verrà umiliato. E aveva ragione Khadija, era saggia, e per quello che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam l'ha voluta sposare, perché era una donna intelligente. E Khadija radiallahu anha ha avuto veramente ha dato un grandissimo rinforzo al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nella da'wah, perché lui era spaventato in questa situazione, e nonostante lei gli ha detto: non aver paura, non essere spaventato, io sono con te. È stata la prima donna che ha creduto nel profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, secondo tutti i sapienti. La prima a entrare nell'Islam, Khadija radiallahu anha. È lei che ha creduto nel profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È per quello che l'altra volta vi ho detto che quando è arrivato Jibril dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gli ha detto: oh Jibril, di a Khadija radiallahu anha questa straordinaria ricompensa, di a Khadija, che è una donna, e che dicono che l'Islam sminuisce la donna e allontana la donna. No, la prima donna che ha ricevuto la pace su di lei è Khadija radiallahu anha. La prima donna che ha creduto nel profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è Khadija radiallahu anha. Ha detto Jibril al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: di a Khadija che Allah, il re dei re, che Allah la saluta. E per rispetto ha detto Jibril: e mandagli il saluto da parte mia, che Allah, Signore dei mondi, e che Jibril alayhi salam, il migliore tra gli angeli, salutano Khadija. E non solo, e digli che avrà una casa in paradiso anche dopo la sua morte. Khadija radiallahu anha, quando è andato in tristezza, e lo vedremo l'anno della tristezza che ha passato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è venuto Jibril dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ha detto: non essere triste, ti diamo la bella novella che Khadija ha una casa in paradiso. Questa è la donna che sostiene l'uomo e che aiuta l'uomo, avrà come ricompensa il paradiso. Quando Khadija radiallahu anha ha sentito queste notizie dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gli ha detto: vieni con me. Dove? Gli ha detto: vieni con me dal figlio di suo zio, che si chiamava Waraqa ibn Nawfal. Waraqa, il figlio di Nawfal. Questo Waraqa non era uno musulmano, però aveva una grande conoscenza dei libri sacri. Era vecchio, era un uomo anziano ed era anche cieco, non vedeva. Quando sono venuti Khadija radiallahu anha e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Waraqa, gli hanno cominciato a raccontare ciò che è successo al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
è successo questo. Waraq ibn Nawfal ha detto: questo che è venuto da te è Namus. Questo che è venuto da te, o Muhammad, è Namus, colui che è sceso su Mosè prima di te, ovvero l'arcangelo Gabriele. Quindi colui che strinse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam per 3 volte e gli ha detto leggi, chi era? Era Jibril alaihi salam, l'arcangelo Jibril, che è lui che lo ha scelto Allah subhanahu wa ta'ala per essere come intermediario tra Allah e i messaggeri e i profeti. Gli ha detto: Waraqa, questo è Namus, ovvero Jibril, che è sceso anche su Mosè prima di te. Poi gli disse delle cose. Disse al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: vorrei essere giovane al fine di partecipare al momento in cui il tuo popolo ti cacceranno dalla tua città. Vorrei essere giovane per partecipare al momento in cui il tuo popolo ti cacceranno dalla tua città. Disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: il mio popolo mi caccerà dalla mia città? Questi che adesso dicono che io sono Sadiq al-Amin, il veritiero, questi qua mi cacceranno a me, il mio popolo, Quraysh? Disse Waraq ibn Nawfal: sì, non c'è nessuno che è venuto prima di te con questo messaggio che non sia stato cacciato. Qua ha fatto capire Waraq ibn Nawfal una verità che toccherà al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Infatti vedremo più avanti che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarà costretto a migrare da Mecca a Medina, e anche prima di lui i Sahaba che hanno migrato al-Habesha e poi anche loro a Medina e in altri paesi, talmente hanno sofferto a Mecca e gli hanno fatto passare Quraysh i tipi di sofferenze, i vari tipi di sofferenze, che sono stati costretti a uscire e sono stati cacciati dalla città dove abitavano. Waraqa ha anticipato questo episodio al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicendo a lui: io vorrei essere giovane al fine di aiutarti e di proteggerti nel momento in cui ti cacceranno il tuo popolo. Qua Waraqa ibn Nawfal ha fatto capire una verità alle persone che vogliono prendere questa strada qua, che qualsiasi persona che vuole prendere l'eredità dei profeti, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ha insegnato che i profeti hanno lasciato come eredità non i soldi. Noi adesso quando moriamo lasciamo come eredità i soldi. I profeti hanno lasciato come eredità la sapienza, la conoscenza, l'ilm. E chi la prende sta prendendo l'eredità dei profeti. Chi prende la sapienza dei profeti sta prendendo l'eredità dei profeti. E qualsiasi persona prende questa strada che hanno preso i profeti e i messaggeri, deve sapere che non avrà vita facile, che verrà messo alla prova, che verrà scacciato. E questo lo dico alla sorella e lo dico al fratello quando vorranno prendere la strada ed essere retti e prendere la strada retta verso Allah subhanahu wa ta'ala. La sorella che non metteva il velo mette il velo, comincerà a vedere i suoi compagni e i suoi amici che cambieranno il comportamento nei suoi confronti. Le tante amiche che hanno adesso, appena vedono in lei il mettere il velo, cominceranno a cambiare i comportamenti con lei. Forse non la chiameranno più, forse si riuniranno insieme senza più dirgli niente, perché non la vogliono più amica. Perché? Perché ci ha informato, come ha informato anche Waraqa il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che chi prende questa strada qua non sarà facile. Questa è la strada dei profeti, e qualsiasi fratello e sorella e qualsiasi sapiente dei precedenti e di quelli che ci sono adesso che prende la strada verso Allah e chiama la gente verso la retta via, verrà messo alla prova. Tanti sapienti sono stati messi in prigione, tanti sapienti sono stati uccisi perché dicevano la verità. Ahmed ibn Hanbal, rahimahullah, l'imam, la montagna di sapienza, l'imam Ahmed, quando c'è stata la fitna che la gente diceva il Corano è stato creato, lui ha detto no, il Corano non è stato creato, sono parole vere di Allah, non è stato creato, non è come noi una creazione, no, sono le parole di Allah. Poi vedremo questo inshallah nel dettaglio quando parleremo del credere nei libri. Lui diceva no, il governatore che governava quel posto lì diceva no, lo volevano uccidere. È stato frustato, tanto che il giorno in cui lo hanno preso l'hanno imprigionato per anni
e non è ritornato su ciò che diceva, è rimasto saldo. Un giorno lo ha preso il governatore, hanno cominciato a frustarlo ed era a digiuno, aveva digiunato. Lo frustavano e continuava a dire il Corano non è stato creato. Ha resistito, lo sa che è una messa alla prova. Talmente ha avuto misericordia di lui, diciamo così, il governatore, che è sceso da lui e gli ha detto: oh Ahmed, dillo e ti lascerò. Gli ha detto: non lo dirò, perché c'è tanta gente lì che segue me e ascolta le mie parole e sono miei allievi. Se io lo dirò, è come se hai cancellato la religione, è come se hai cambiato e innovato e messo un'innovazione nella religione. E loro sapevano la gravità della cosa. I sapienti sanno la responsabilità che hanno alle spalle, lo sanno bene. E ha resistito, gli ha detto dillo, ha detto non lo dirò. E ha resistito, rahimahullah, finché lo hanno lasciato e alhamdulillah è tornata la questione che il Corano non è stato creato. Però se era uno con una fede debole avrebbe detto sì, il Corano è creato e a posto, invece no. I sapienti lo sanno, e così anche Ibn Taymiyyah, e così anche altri sapienti che sono stati imprigionati, sono stati messi su vari strumenti di tollerazione, di sofferenza, ma hanno resistito. E con queste persone continua ad andare avanti la religione. Quindi il fratello o la sorella che vuole prendere la strada della da'wah o che vuole prendere la retta via, che sappi che questa strada non troverà davanti a lui un tappeto rosso, ma troverà davanti a lui tante prove che arriveranno su di lui e deve resistere. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lo vedremo come verrà messo alla prova. Tenteranno di ucciderlo, lo hanno scacciato con i sassi, varie volte gli hanno detto delle parolacce su di lui, mentre pregava gli hanno gettato le feci dei cammelli sopra la sua schiena e altre cose che vedremo inshallah in dettaglio. Ma nonostante ciò sallallahu alaihi wasallam ha resistito e ha sopportato al fine che questa religione arrivasse ai nostri giorni. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dopo che è morto Waraqa ibn Nawfal, ha informato che quest'uomo qua, Waraqa, sarà in paradiso. Perché? Perché Waraqa ibn Nawfal ha creduto nel profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prima che arrivasse da lui il profeta non era musulmano, aveva una grande conoscenza dei libri della Torah, dell'Injil, però non era ancora musulmano, ma quando vide il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam accettò il messaggio del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e infatti ha meritato come ricompensa il paradiso. Dopo questa prima rivelazione, che sono scese le ayat Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, si è fermato l'wahi, si è fermata la rivelazione. Alcuni sapienti dicono per circa 3 giorni, altri dicono per più di 3 giorni, fino ad arrivare a circa 40 giorni. Sono partiti i sapienti da 3 fino a 40 giorni, non è più scesa nessuna ayah. Basta, da quando è sceso Gibril sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli ha detto Iqra, poi c'è stata una pausa, da 3 a 40 giorni. I sapienti hanno cercato di trovare la saggezza in ciò e hanno detto che il primo motivo è quello di far passare la paura al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perché effettivamente il primo episodio è stato un episodio pauroso per il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanto che scappò verso Khadija radiyallahu anha. Quindi si è spaventato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam da questo episodio. Normale, la paura è immersa nell'essere umano, soprattutto in una grotta al buio, sapendo che non c'è nessuno vicino a te. Ha avuto tanta paura il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala non ha fatto scendere nessun'altra ayah finché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli si è tolta questa paura dalla prima rivelazione. Invece altri sapienti hanno detto c'è stata questa pausa dalle rivelazioni affinché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam avesse nostalgia di altre rivelazioni, ovvero che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli venisse voglia di sentire un'altra rivelazione. Ok? Quindi questi qua sono 2 dei motivi che dicono i sapienti per cui si è fermata la rivelazione. Un giorno, passati questi giorni di pausa dalla prima rivelazione, mentre stava scendendo il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalla grotta Hira, sentì una voce che gli disse: "O Muhammad", che lo chiamava, "O Muhammad". Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si è girato a destra, non ha visto nessuno.
Si girò a sinistra, non vide nessuno. Davanti a lui non c'era nessuno. Dietro non c'era nessuno. Alzò la testa e vide Jibril alayhi salam sopra il suo trono che copriva tutto l'orizzonte. Non vide nessuno. Quando alzò la testa vide Jibril nella sua figura reale. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam può vedere gli angeli nella loro figura reale, invece noi non possiamo vedere gli angeli nella loro figura reale, però gli angeli possono prendere sembianze umane, tipo quando è venuto Jibril alayhi salam, che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era seduto con i sahaba a parlare con loro, è venuto un uomo, si è seduto davanti al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gli ha fatto le domande: che cos'è l'Islam, che cos'è la fede, che cos'è l'ihsan, questo lungo hadith. Qua Jibril alayhi salam, quando se n'è andato questo uomo qua, ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Omar, sai chi era quello? Ha detto Omar, Allahu a'lam. Gli ha detto: quello è Jibril, è venuto per insegnarvi la vostra religione. Quindi gli angeli possono prendere sembianze umane e noi li possiamo vedere come sembianze umane, ma non nella loro reale figura. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lo vide seduto sopra il suo trono, Jibril alayhi salam, che copriva tutto l'orizzonte, perché gli angeli sono creature straordinarie. Non sono come noi gli angeli. Noi siamo stati creati dalla terra e adesso siamo carne, sangue e ossa. Gli angeli sono stati creati dalla luce. E ci ha informato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che gli angeli sono creature straordinarie e sono creature particolari e che non hanno le nostre stesse caratteristiche e che fanno cose particolari rispetto a noi. Ad esempio, gli angeli non mangiano, non bevono, poi lo vedremo questo nel secondo pilastro della fede islamica, inshallah. Quindi il profeta Muhammad, quando alzò la testa, vide Jibril sopra il suo trono che copriva tutto l'orizzonte. Si spaventò. Per la seconda volta si spaventò tantissimo e scappò e si indirizzò verso dove? Verso casa sua. Arrivato a casa sua, disse a Khadija: Dathiruni, zammiluni, coprimi con il mantello. E l'ha coperto Khadija radiallahu anha. E qua scesero le seconde ayat in cui Allah subhanahu wa ta'ala informò il suo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che da oggi devi iniziare la tua missione. Disse Allah subhanahu wa ta'ala: o tu che sei avvolto nel mantello, alzati e ammonisci, e il tuo Signore magnifica, e le tue vesti purifica, allontanati dal culto degli idoli, non dar nulla sperando di ricevere di più, ma sopporta con pazienza per il tuo Signore. Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Qua iniziò la missione del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quando Allah gli disse: o ya ayyuhal muddathir, o colui che è avvolto con il suo mantello, alzati. Basta. Da lì si alzò il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e iniziò la sua missione. Alzati e ammonisci, ovvero chiama la gente alla verità. Dì alla gente di non adorare queste statue, perché sono creazioni dell'umanità, ma adorate l'unico vostro Signore. E la veste purifica. Alcuni sapienti dicono: le vesti purificale dall'impurità, e addirittura il cuore purificalo da qualsiasi cosa oltre Allah, ovvero di lasciare il cuore libero solo per Allah subhanahu wa ta'ala. Wa li rabbika fasbir, e abbi pazienza per il tuo Signore. Perché? Perché Allah subhanahu wa ta'ala sa che quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si alzerà per dire al suo popolo: non adorate queste statue, ma adorate Allah, l'unico vero Dio, passerà delle torture. E la gente, da quando lo chiamavano il veritiero, colui su cui avevano fiducia, lo avrebbero chiamato il bugiardo.
o inventore di cose o mago o altre cose che hanno detto sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da queste ayat iniziò la missione del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vedremo inshallah settimana prossima da dove è iniziato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam la sua missione e per i primi 3 anni in che modo ha effettuato la da'wah e come è stata la reazione delle persone e di Quraysh quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam salì su un colle e chiamò tutti i suoi popoli e le tribù che erano vicino ai Quraysh al fine di dirgli: credete solo in Allah e allontanatevi dagli idoli. Tutto questo lo vedremo inshallah sabato prossimo. Vi aspettiamo numerosi anche domani sera inshallah con la nuova puntata sui pilastri della fede, e non vi dimenticate di condividere questi video al fine che le persone conoscano e si avvicinano sempre di più ad amare il nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, con la speranza che Allah subhanahu wa ta'ala nel giorno ci faccia risuscitare con lui. Un sahabi si mise a piangere, gli chiese al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam il motivo del suo pianto, disse: "O profeta, noi adesso ti vediamo di giorno e di notte, ma quando entreremo in paradiso, inshallah, tu sarai nel piano più alto, nel Firdaus al-A'la, ma noi saremo in un piano sotto di te o in piani sotto di te e non ti vedremo." E quindi lui era triste in quanto non vedrà più il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gli disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam una verità che ci dobbiamo ricordare tutti noi, che saremo risuscitati con chi amiamo. Più tu conosci il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, più lo ami, verrai risuscitato inshallah con lui, fratello e sorella, nel giorno del giudizio. Jazakumullahu khairan, ci vediamo inshallah domani con una nuova puntata. Barakallahu fikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.